Buonasera, benvenuti a questa puntata dell'Analisi. Restiamo in tema. Ieri abbiamo parlato di percolato con il presidente del CIPNES Nizzi e oggi ospitiamo la replica del sindaco di Olbia, Gianni Giovannelli, che saluto, benvenuto. Buonasera. Buonasera. Dunque, come dicevo, ieri è stato qui Nizzi, avrà sentito, ha difeso l'operato del consorzio che presiede e lo ha fatto con una serie di argomentazioni che insomma cerchiamo di affrontare insieme. La prima è quella che riguarda la legittimità dell'operazione. Lei, secondo Nizzi, starebbe strumentalizzando, sindaco, una vicenda che invece si presenta perfettamente legittima dal punto di vista della legalità. C'è un contratto regolare tra CIPNES e questa società Paradivi che deve smaltire il percolato, c'è un provvedimento della protezione civile e infine c'è una sentenza del TAR. E Nizzi dice che chi fa ostruzione a questo punto si deve prendere le sue responsabilità. Cosa risponde? Ma intanto io sono pronto a prendermi tutte le responsabilità. Per me la coerenza è un valore, per cui io sono diventato sindaco nel 2007 e ho ereditato proprio da Nizzi l'ordinanza numero 71 che ho qua. Io vorrei che oggi lei fungesse anche da notaio, visto che io ho portato i documenti, deve anche verificare che siano documenti. Questa è l'ordinanza del 2008. Questa è l'ordinanza del 2006, Del la 2006. 71 del 2010-2006, con la quale il sindaco allora Nizzi ordinava il divieto di scalo, trasporto, stoccaggio, conferimento, trattamento e smaltimento di rifiuti di provenienza extra regionale. Questo è il titolo. L'ordine di Nizzi, contrariamente a quanto ha detto ieri, ho seguito con interesse la trasmissione, diceva: ordina con decorrenza immediata il divieto su tutto il territorio comunale dello scalo, trasporto, stoccaggio, conferimento, trattamento e smaltimento di rifiuti comunque classificati di origine extraregionale. Ieri ha detto invece di rifiuti solidi urbani. Sì, questa è confermo. già la prima bugia. Successivamente a questa numero 71 ci fu quella del 73 del 30 ottobre, 10 giorni dopo, con la quale l'allora vice sindaco Gianfranco Bardanzello, oggi onorevole regionale, di fatto riprendeva questa ordinanza e la integrava esclusivamente riguardo delle tipologie di rifiuti utilizzati per materie prime nei processi produttivi degli impianti industriali. Arrivai io nel 2007 e questa è la mia ordinanza numero 7 dell'11/1/2008, con la quale io avevo ripreso l'ordinanza di Nizzi alla vigilia dell'arrivo delle navi dalla Campania e non feci altro che riprendere quell'indirizzo con lo stesso ordine, cioè viviete il trasporto comunque classificati. Aspetti, un'ultima cosa. Veloce, parliamo del 2008. Nizzi, sempre nel 2008, rassegna stampa dell'Unione Sarda, 7 giugno 2008, disse mai più rifiuti nell'isola e, parlando anche di questo, parlava che il deputato del PDL chiede che nell'isola venga vietato il trasferimento di qualsiasi tipo di rifiuto. Per cui la coerenza è un valore e io continuo su quella strada. Il percolato è un rifiuto. Sotto l'aspetto ambientale, perché c'è anche questo di aspetto che forse è anche il più importante, Nizzi ha affermato che questa operazione non ha alcun tipo di pericolosità. Il TAR dispone infatti l'arrivo nella sua sentenza di carichi da 3.000 tonnellate, quindi non 30.000 tutti insieme, lo stoccaggio non è previsto, dice, il depuratore può trattare 7.000 metri cubi di liquidi al giorno e per di più questo tipo di percolato che in arrivo alla Sicilia una volta trattato è innocuo, non dico che si può bere, però dico può finire nell'ambiente senza problemi. Dunque non è un'operazione che rappresenta rischi. Se vogliamo fare un'operazione verità, io sono a disposizione sia qui che in altre sedi per farla. Questo è il fascicoletto, cioè che la Guardia Costiera di Palermo ha spedito alla Capitaneria di Porto di Olbia. Io l'ho ricevuto
vede, non era indirizzato a me, era indirizzato alla Capitaneria di Porto di Olbia e dall'autorità portuale di Olbia. Il comandante Nunzio Martello, che regge la Capitaneria di Porto, mi manda questo documento il 12 aprile del 2013, dove preannuncia l'arrivo della motocisterna Otello dal porto di Palermo ad Olbia per il successivo sbarco e trasferimento presso l'impianto trattamento e smaltimento sito in Cala Cocciani nel comune di Olbia. Acquisizione parere in merito alla fattibilità. Andiamo al dunque però. Ecco, il dunque è che si parla di 30.000 tonnellate, cioè che c'è un contratto in essere di 40.000 tonnellate, poi all'anno la comunicazione del CIPNES il 10 aprile del 2013 con la quale dichiara di avere smaltito 10.000 metri cubi, e però c'è la dichiarazione del dirigente Maurelli, che non mi è stata consegnata ovviamente dal CIPNES, ma che abbiamo recuperato dagli atti di causa, dove il dirigente Maurelli dice che sono disponibili a trattare 30.000 tonnellate annue. È successo quello che è successo. A quel punto noi abbiamo posto tutta una serie di eccezioni, perché se lei guarda questa documentazione della Guardia Costiera è assolutamente incompleta, tant'è che hanno fatto sparire anche la parte delle prescrizioni dove sono indicate le quantità annue che possono essere smaltite dal CIPNES. No, dico, la documentazione che ci è arrivata è incompleta, assolutamente incompleta, dove si parla, e poi ci ritorniamo su, dove loro allegano, guardi qui, una certificazione indirizzata da questo Filippo Giglio, e cioè chimica applicata depurazione acque, indirizzata all'AMIA, l'azienda che è fallita 2 giorni fa, e i rifiuti erano praticamente accompagnati o dovevano essere accompagnati da una certificazione. La invito a vedere la prima pagina, la seconda pagina, da che numero parte? Dalla 23. Dalla 23. Le sembra una cosa completa questa? Potevamo noi accettare rifiuti, un carico di rifiuti, un programma di 10 navi da 3.000 tonnellate senza porre ostacoli a questi soggetti? Ecco, per cui da qui la reazione dell'amministrazione comunale di Olbia, il fatto di avere coinvolto i nostri tecnici comunali. Lei pensi, quando Nizzi dice che noi non studiamo, che noi non siamo preparati, eccetera, chi ha rilasciato l'AIA, cioè l'autorizzazione integrata ambientale della provincia, è l'ingegner Costantino Azzena, che era allora dirigente del settore ambiente della provincia. Oggi questo dirigente è il mio dirigente comunale e dirigente del comune di Olbia, e di conseguenza è uno dei tecnici per cui colui che materialmente ha rilasciato l'autorizzazione integrata sa perfettamente di che cosa stiamo parlando. Un altro argomento che è importante, questo impianto del CIPNES, il depuratore, è costato 20 milioni di euro di soldi pubblici, dice Nizzi, ed è stato realizzato soprattutto anche e soprattutto per fare questo tipo di lavori, di trattamenti, no? E quindi dice, se noi l'abbiamo realizzato questo depuratore lo dobbiamo utilizzare, lo utilizziamo per la Sardegna, perché non utilizzarlo anche per questo tipo di materiale che arriva da fuori? Ma cioè, per due ordini di motivi, dico. Il primo è perché il CIPNES, perché cosa è nato? Il CIPNES è nato non per fare business con i rifiuti, è nato per dare servizi alle aziende consorziate. Di conseguenza enti o aziende che sono consorziate con il CIPNES devono utilizzare i servizi del CIPNES. Ora non si può paragonare la gestione della discarica di rifiuti di Bello Lampo, dico addirittura
una discarica su cui sta indagando la magistratura, dove hanno incriminato politici e tantissime altre persone, alla stessa stregua del trattamento dei rifiuti dell'Asdomar, che è un'azienda locale che dà lavoro a 300 persone, che è preziosissima per l'economia locale. Allora noi diciamo, dobbiamo fare una scelta. Io credo, e Nizzi la pensava come me quando era parlamentare, dobbiamo essere capaci di fare delle scelte. La nostra scelta è che dobbiamo guardare al turismo. Se il CIPNES vuole investire dei denari come sta facendo sul fotovoltaico, è giusto che lo faccia, è utile che lo faccia per tutti, però noi non vogliamo che si faccia cassa, che si intaschino denari utilizzando rifiuti che vengono da altre regioni. Questo è chiaro. il principio fondamentale. Poniamo il caso che la Paradivi alla fine della fiera chieda i danni, ok? Nizzi non ha dubbi, deve pagare il comune, anzi deve pagare lei, che è quello che ha posto degli ostacoli. Che cosa secondo lei potrebbe accadere? Anche perché è inquietante tutto ciò. Mettiamo che la Paradivi chieda milioni e milioni di euro di danni per quello che devono pagare i cittadini. Io vorrei sgomberare il campo da alcune preoccupazioni o timori di Nizzi. Io sono sindaco di seconda legislatura. Ho già dichiarato dal momento della candidatura che non ho intenzione di fare altra carriera politica, per cui non lo sto facendo per darmi visibilità, perché finito questo mandato certamente non avrò da confrontarmi politicamente con nessuno. Non sono alla ricerca di altre poltrone, per cui da questo punto di vista sono una persona assolutamente responsabile, che ha fatto una scelta anche di onestà intellettuale e che la difendo a tutti i costi, per cui nel momento in cui io dico non credo e non sono assolutamente del parere che Olbia debba aprire le porte ai rifiuti, lo faccio assumendomi la mia quota parte di responsabilità e anche sapendo che ho da perdere, per cui non lo faccio in maniera irresponsabile. Sta rischiando di suo. Ma se lo faccio è perché credo nel futuro di questa città, sono pienamente convinto che quel contratto ha grossi profili di illegittimità e di irregolarità, perché secondo il mio punto di vista non ci sono i numeri per smaltire 30.000 tonnellate di percolato laddove abbiamo un'autorizzazione ambientale integrata lasciata dalla provincia che ne concede lo smaltimento di 45.000. Allora se noi facciamo 45.000 meno 10.000 che sono state già smaltite, no, lo dice l'autorizzazione ambientale. Se l'autorizzazione ambientale dice che la quantità massima di percolato che può essere smaltita è 45.000 metri cubi, tonnellate, più o meno c'è sempre quel problema, ma sono più o meno equivalenti, 45.000 meno 10.000 fa 35.000. Se tu fai un contratto di 30.000 è impensabile che il comune di Olbia possa smaltire una quantità. In sostanza solo questo percolato in tutto. Non sarebbe legittimo. Tant'è che oggi, stranamente, si parla di 3.000, si parla di 6.000, il discorso dei 30.000 passa quasi nel dimenticatoio e dicono ma è su base triennale, quando invece non è così, perché c'è la dichiarazione del dirigente Maurelli, che non è stata smentita, che parla di 30.000 tonnellate o metri cubi annui. Ed abbiamo finito perché il tempo a disposizione è terminato. Io volevo ricordare soltanto che domenica prossima, 28 aprile, alle 10:30 ci sarà una manifestazione per dire no al percolato proprio davanti al comune di Olbia. Ad organizzarla sono gli indipendentisti di Amanca. Grazie al sindaco Gianni Giovannelli per aver preso parte all'analisi. Grazie a voi. A risentirci, buona serata, appuntamento a domani. Arrivederci.